Voglio vivere una vita per la vita Loro voglio fare un lavoro Fare un tanto cosa Loro voglio restare qui senza gente Voglio dormire bene Voglio mangiare bene Voglio fare qualcosa per la vita Grazie mille tutti Italia Grazie mille Ciao buonasera a tutti Stiamo facendo oggi, stasera Montazione per avere diritto Per avere vivere Per avere residenza Per avere documento Per avere lavoro Per avere vita normale Non hai detto una tua potenza Ti siamo e si chiudono apposta Non c'è foto dove andiamo noi dormire Non si porta nemmeno fuori con questo freddo Chiedono ai Milano Romagna Per avere aiuto Per avere un posto per dormire Per avere una residenza Per andare andiamo avanti Grazie a tutti